Sono rette perpendicolari. La piega su se stessa mi garantisce la formazione di rette perpendicolari, quindi più che incidenti. Che vuol dire perpendicolare, Andrea? Sì. Salma. E questo è incidente, questi sono incidenti perpendicolari che formano quattro angoli retti, ok? Quindi perpendicolari. Due, quindi dobbiamo fare la piega qui, in modo che si formi un triangolo sempre. Da qui a una e qua. Lo posso anche rovesciare, vedete? No, amico, che dici? No? Sbagliava? Fammi vedere.